Sono 6 i nuovi sindaci eletti nell'Agrigentino. Conferenza stampa in prefettura ad Agrigento sulla crisi idrica. A Fontanelle le palme del viale Sicilia a rischio incendio e nulla viene fatto ancora. Parlano i periti sulla strage di Casteldaccia, amministratore di una società denunciato per frode nel Messinese. Benvenuti su TVA Notizie. Apriamo con i risultati delle amministrative. Sono 6 i nuovi sindaci in provincia di Agrigento. Arturo Cantella. Sono 6 i comuni dell'Agrigentino che sono stati interessati al voto di domenica scorsa, in tandem con gli europei, per il rinnovo della carica di sindaco e del consiglio comunale. Tra questi Racalmuto, Naro, Santa Elisabetta, Campobello di Licata, Alessandria della Rocca e Caltabellotta. A Naro l'uscente Maria Grazia Brandara non ce l'ha fatto, arrivando terza per la preferenza dietro all'altro candidato Roberto Barberi e al nuovo sindaco che è Milko Dalacchi. Il neosindaco è stato sostenuto dalla lista Magica Naro che ha ottenuto 1785 voti. Roberto Barberi, l'altro candidato, ne ha presi 1025, Maria Grazia Brandara 968. Alla lista di Dalacchi andranno anche 8 consiglieri comunali, mentre per la lista Uniti per Naro entra in consiglio solo Roberto Barberi, mentre a quella del sindaco uscente Brandara andranno 3 consiglieri comunali, in quanto la lista ha ottenuto più voti di quella di Barberi. A Racalmuto il nuovo sindaco è Lillo Bongiorno, con la lista svolta per Racalmuto, che ha avuto la meglio sugli altri 2 candidati, Salvatore Petrotto, che a suo tempo guidò il comune, e Salvatore Picone. Bongiorno ha ottenuto 1919 preferenze, Petrotto si è attestato al secondo posto con 1785, mentre Salvatore Picone si è fermato a 1012. Bongiorno ottiene così 8 consiglieri comunali eletti, 4 al secondo arrivato Petrotto, che sarà eletto per diritto consigliere comunale. È stata una lotta fino all'ultimo voto, vissuta con molta attesa. A Campobello di Licata il neosindaco è Vito Terrana, dopo un testa a testa durato fino all'ultimo seggio. Gli altri 2 sfidanti erano Antonio Pitruzzella e Michele Termini e Lillo Musso, che ha riportato 114 voti. Vito Terrana ha ottenuto con la sua lista Alleanza Civica sostenuta dalla Nuova DC e da Forza Italia 1854 preferenze, 1086 voti li ha presi il candidato Antonio Pitruzzella sostenuto dal PD, già sindaco uscente, sfiduciato dopo appena un anno dalla sua elezione per irregolarità nelle schede. Quindi Michele Termini, che ha totalizzato ben 1760 voti. Alla lista di Terrana andranno 8 consiglieri comunali, mentre per Antonio Pitruzzella toccherà il posto di diritto di consigliere comunale. A Santa Elisabetta il nuovo sindaco è Liborio Gaziano, che ha battuto l'uscente Domenico Gueli di oltre 200 voti. Gaziano ha riportato 885 voti di lista, mentre Gueli si è fermato a 672 preferenze. Liborio Gaziano è stato già presidente del Consiglio Comunale uscente. Il nuovo Consiglio Comunale di Santa Elisabetta sarà composto da 10 consiglieri, di cui 7 andranno alla maggioranza, lista Orgoglio Sabettese, e al candidato di minoranza andranno 3 consiglieri comunali. A Caltabellotta il sindaco eletto è Biagio Marciante, che ha conquistato 1168 preferenze, mentre il concorrente Roberto D'Alberto ne ha ottenuti 921. Sono 12 consiglieri comunali che andranno a comporre il nuovo consiglio comunale. Ad Alessandria della Rocca è stato eletto il primo cittadino Salvatore Mangione, che ha battuto il candidato Giuseppe Montana. Sono state solo 18 le preferenze in più che hanno permesso a Mangione di vincere le elezioni. Il consiglio comunale sarà composto da 10 consiglieri, 7 andranno alla lista del sindaco Mangione, mentre 3 a quelli dell'opposizione. Ad Alessandria della Rocca su 4.051 votanti solo 1.700 si sono recati alle urne. Europee in Sicilia, ci sono le interviste a Giuseppe Lupo e Leoluca Orlando, il servizio da Palermo. Allora, intanto complimenti. Grazie, è stata una bella avventura, una bella campagna elettorale che mi ha consentito di incontrare tanti giovani, uomini, donne
che vivono i problemi della vita quotidiana e che chiedono alla politica di essere all'altezza delle sfide. In questo caso in Europa ci sarà tanto da fare per rappresentare la nostra regione, la Sicilia ma anche la Sardegna. Ecco, il PD sembra sicuramente che abbia avuto un buon risultato, si propone come unica vera alternativa al centrodestra. Una grande affermazione del Partito Democratico sia a livello nazionale che a livello regionale, che testimonia la volontà degli italiani di dire basta a questa destra che non è in grado di governare né il Paese né la nostra regione. Ecco, questo risultato invece lei se lo aspettava? Aspettavo un'affermazione del partito, ho lavorato per un mio successo elettorale, devo ringraziare tanti giovani, tanti amministratori locali, molti sindaci, molti consiglieri comunali del Partito Democratico, così come tante rappresentanze dei corpi sociali intermedi, associazioni di volontariato, organizzazioni sindacali, associazioni di impresa che chiedono che l'Europa possa essere più vicina ai bisogni del nostro territorio e questo sarà il mio impegno. Ecco, a livello invece europeo le destre si sono affermate, sono in controtendenza rispetto a quello che era stato. C'è un avanzare della destra che in alcuni casi è preoccupante perché rischia di riportare indietro l'Italia e l'Europa, ma noi fermeremo questa avanzata e già questo risultato elettorale testimonia che c'è tanta voglia di cambiamento, che è cambiato il vento, che gli elettori tanto in Italia come in Europa vogliono davvero ridare vita a un progetto riformista, a un progetto di politica progressista. Il suo è stato il partito vera sorpresa di queste elezioni. Uno straordinario risultato elettorale che ha visto triplicare i consensi in Sicilia e in Sardegna e raddoppiare i consensi in tutta Italia rispetto alle ultime politiche di appena 2 anni fa. Tutto questo è la conferma che Alleanza Verdi-Sinistra ha saputo confermare, dimostrare, esprimere in maniera credibile i principi della pace, della giustizia sociale e giustizia ambientale, che sono i principi fondativi dell'Unione Europea. L'abbiamo fatto con grande coerenza, per questo il grazie va a tutti coloro, elettrici, elettori, volontari, candidati che hanno contribuito a questo straordinario risultato elettorale che ha dimostrato che l'elettore alla fine premia coloro che parlano con chiarezza, senza se, senza mai, senza ammiccamenti. Ecco, in Europa di fatto la sinistra ha perso. Noi porteremo comunque la nostra voce al Parlamento europeo e nelle istituzioni europee proprio per evitare che accada quello che io ho sempre denunciato, il pericolo di una alleanza pericolosa tra la struttura burocratica di Bruxelles, efficiente struttura burocratica, e la destra sovranista di Orban, di Meloni e domani forse anche di Le Pen. Noi dobbiamo evitare che questa alleanza si crei, evitare cioè che vengano distrutte le ragioni fondative dell'Unione Europea, che nasce sul principio della pace. L'Unione Europea nasce abbattendo le frontiere e le barriere dell'odio e della guerra, dopo la Seconda Guerra Mondiale. E mentre prima, quando si attraversava il confine alsaziano tra Germania e Francia, c'erano i carri armati, le auto blindate, il controllo rigoroso da parte delle polizie dei tuoi stati, oggi attraversi quel confine e domandi al tuo compagno di viaggio: ma siamo ancora in Germania o siamo già in Francia? Il che è segno che abbiamo mandato un messaggio straordinario e vogliamo che l'Europa sia l'Europa della pace, ma anche della giustizia sociale, perché l'Europa nasce per evitare le discriminazioni territoriali. Più sfortunato che vivere in un territorio piuttosto che chi vive in un altro territorio e quelle sociali. I lavoratori poveri sono il dramma del nostro paese, accanto ai disoccupati e ai lavoratori precari. Noi vogliamo dall'Europa portare il nostro contributo per costringere, mettiamola così, il governo italiano a fare quello che è giusto fare proprio in rispetto dell'Unione Europea. È quasi certo che lei volerà a Bruxelles. Attendiamo ovviamente che ci sia la proclamazione ufficiale con i risultati, l'assegnazione dei seggi, ma io credo che sia comunque un grande e straordinario risultato che, al di là della mia elezione, che è prevedibile, mettiamolo così, sicuramente conferma che c'è una squadra che andrà al Parlamento europeo per portare con forza quello che gli elettori ci hanno chiesto di portare in Europa.
Convocata dal prefetto di Agrigento Filippo Romano una conferenza stampa sull'emergenza idrica. L'ha seguita Arturo Cantella. Cosa è emersa da questo vertice con i sindaci e con il prefetto per ciò che riguarda purtroppo la mancanza di distribuzione idrica? Allora, diciamo che questo incontro è stato fondamentale perché ha messo attorno a un tavolo tutte le istituzioni con un solo unico problema da risolvere, che è quello dell'emergenza idrica. È ovvio che AICA si interessa dell'approvvigionamento di 34 comuni e quindi ogni comune ha una sua zona peculiare, però ecco cosa è emerso. Intanto stiamo trivellando una serie di pozzi in tutta la provincia, parlo di Favara, di Sciacca, parlo di Agrigento stesso, il comune capoluogo, per cercare di avere ulteriori risorse idriche. AICA aspira a una logica di indipendenza idrica, ma non è raggiungibile nel breve, è giusto che i cittadini lo sappiano, però attraverso una sorta di interconnessione con tutte le reti certamente possiamo in qualche modo provare a diminuire i disagi della popolazione. Questi pozzi ci daranno nel breve oltre 100 litri di acqua al secondo e questo sicuramente, considerato che Sicilia Acque ha tagliato l'approvvigionamento ad AICA del 30%, sicuramente questo potrebbe essere una prima risposta. Poi stiamo razionalizzando il sistema autobottistico perché fino ad oggi, lasciateci dire che è stato un tantino promiscuo e stiamo cercando di razionalizzarlo, nel senso che a tutela della comunità, a tutela della popolazione, noi non possiamo permettere che dei tizi riforniscono delle abitazioni private senza sapere da dove prendono quest'acqua e dove la stanno portando. Quindi attraverso una logica semplice di un censimento degli autobottisti, senza alcun onere, senza alcun'altra richiesta, noi mettiamo la popolazione in salvaguardia, nel senso che diremo che sarà rifornita la villetta X dall'autobottista Y, quindi sappiamo chi ci va e con che acqua ci sta andando, perché ci è capitato di trovare delle situazioni quantomeno paradossali, della quale AICA non era assolutamente a conoscenza. Quindi siamo ovviamente tutto a favore della legalità e a favore di una logica di normalità. Ecco, l'emergenza forse non è più opportuno chiamarla tale, perché deve essere un approccio sistemico innovativo che dobbiamo attuare, e cioè questa sarà non più un'emergenza ma sarà la norma nei prossimi 10-15 anni, quindi è giusto che ci iniziamo ad attrezzare anche tenendo conto di questa eventualità. Un'ultima cosa che mi avreste chiesto, ma dico direttamente io, a più lungo termine la soluzione sarà il dissalatore. Sindaco, per la città di Agrigento, assetata da anni, cosa è emerso da questo vertice? Ma si sta lavorando con i vertici della prefettura, i vertici di AICA, con i vertici anche regionali. Già sono stati reperiti diversi pozzi che a breve saranno fruibili. Per Agrigento, io grazie anche all'impegno del mio ufficio tecnico e di AICA abbiamo reperito due fonti nell'immediato, che sarebbe una in via Solferino e l'altra la fonte di Bonamorone. Sto cercando anche, come si è fatta a Sciacca, di realizzare questa convenzione con AICA e gli autobottisti per regolamentare anche un po' questo servizio e per renderlo ancora più efficiente e più trasparente, e poi a lungo termine sto lavorando tantissimo sul dissalatore. Siamo con il sindaco di Favara, città solitamente con il grande problema di distribuzione idrica. Cosa è emerso e se ci saranno delle azioni, diciamo, attive e fattive per questa mancanza di acqua a Favara? Intanto oggi è stata, diciamo, una delle ultime riunioni risolutive, per dire così, perché noi settimana prossima saremo già in grado di scavare un nuovo pozzo a Favara. Ci lavoriamo da mesi, avevamo fatto uno studio delle acque,
un nuovo pozzo sul territorio comunale che darà la possibilità di un ristoro di almeno 20 litri secondo. Oggi c'era il problema dell'ASP per avere le autorizzazioni, diciamo che si stanno appianando tutte le difficoltà burocratiche, saremo a breve tempo pronti a partire. Inoltre, con una serie di interventi sulla linea Petrusa saremo in grado di poter intervenire anche sulla condotta che porta l'acqua al carcere, intanto strozzando e tornando anche le abitazioni intorno al carcere, ma poi la cosa più importante, a breve ci sarà la possibilità di fornire il carcere con delle autobotti, quindi dando più respiro alle utenze di Favara. Quindi diciamo che oggi la riunione è andata bene, ci è voluto 6 mesi intensi di lavoro perché noi ci lavoravamo da questo inverno, però penso che già la settimana prossima avremo delle risposte. Per avere una maggiore fornitura dovremmo aspettare almeno un mesetto perché i lavori avranno il suo tempo, però non settembre-ottobre come temevamo, ma diciamo molto prima. Sul verde pubblico il comune di Agrigento è inadempiente e i rischi aumentano, come nel caso di Fontanelle. Siamo nel quartiere di Fontanelle e quelle che vedete sono le palme del viale Sicilia lasciate tra le sterpaglie e senza alcuna cura. Il comune aveva emesso recentemente l'ordinanza numero 45 sull'obbligo dei privati a bonificare i propri spazi. Ma cosa fanno sindaco ed assessore al verde per quanto riguarda questi spazi che non sono affatto privati? Non fanno proprio nulla, malgrado le segnalazioni e malgrado siamo arrivati a metà giugno con il caldo di questi giorni. Se le palme del viale Sicilia dovessero bruciare, sarebbe un delitto annunciato, una colpa grave di un comune sordo ad ogni richiamo e latitante nei quartieri come Fontanelle, dove ancora non si sono visti gli addetti al decespugliamento per rendere le strade e i marciapiedi un tantino decenti e percorribili. Ecco, questa del verde pubblico è una storia triste. Il nuovo assessore al verde avrebbe dovuto provvedere intanto quantomeno a fare eliminare le erbacce che sono causa di allergie, ma non si è fatto neppure questo, quando sembra già piena estate. Al sindaco di Agrigento si rivolgono i cittadini di Fontanelle stanchi e sfiduciati perché l'amministrazione comunale finora non ha saputo dare nessuna risposta ai problemi come appunto quello della pulizia che costituisce il massimo della vergogna. Veniamo alla cronaca. Sulla strage di Casteldaccia la parola ai periti, il servizio. Il comune di Casteldaccia, nella persona del primo cittadino di Giacinto, ha inviato una richiesta alla procura di Termini Imerese affinché venga dissequestrato l'impianto di sollevamento dove nell'incidente sul lavoro dello scorso 6 maggio hanno perso la vita 5 operai e un altro è rimasto gravemente ferito a causa delle esalazioni tossiche. Sul fronte delle indagini invece i sostituti procuratori Giacomo Barbara e Elvira Cuti hanno acquisito l'ordine di servizio di AMAP che disponeva come dovevano essere eseguite le opere di manutenzione. Nel documento non ci sarebbe stata nessuna disposizione di entrare nel pozzo, l'intervento avrebbe dovuto prevedere solo la manutenzione dei tombini dall'esterno e successivamente di spurgarli attraverso il camion aspiratore che è stato trovato sul luogo della tragedia. I magistrati quindi stanno cercando di appurare se ci sia stato un ordine estemporaneo per risolvere il problema degli sversamenti dei liquami in mare. Il sollecito ai magistrati è stato inoltrato proprio dal sindaco nella sua qualità di autorità sanitaria sul territorio, mentre nelle scorse settimane l'AMAP, che gestisce il servizio in città e in provincia, aveva scritto ai magistrati avvertendo che lo stop avrebbe inevitabilmente provocato lo sversamento in mare dei liquami, cosa che sta attualmente accadendo viste le numerose segnalazioni da parte di residenti e di titolari di alcune attività della zona in cui si evidenzia la situazione di emergenza sanitaria. La pompa è ferma, spiega infatti il sindaco, e le acque reflue non depurate vanno a finire proprio in mare. Ma facciamo un passo indietro e ritorniamo alla cronaca vera e propria. Una morte, quella degli operai di Casteldaccia, dovuta ad un errore, non loro ma di qualcuno che li avrebbe indotti ad entrare in quella cisterna risultata per loro mortale. Secondo quanto riportato dai colleghi di Repubblica Palermo, i periti nominati dalla procura
procura di Termini Imerese avrebbero spiegato cosa sia realmente accaduto nell'impianto di sollevamento di Casteldaccia pochi minuti prima delle ore 13:30 del 6 maggio scorso e quale sarebbe stata la dinamica degli eventi che avrebbero poi portato alla tragedia costata la vita a 5 operai: Epifanio Alsazia, Giuseppe Miraglia, Roberto Raneri, Ignazio Giordano e Giuseppe La Barbera. Dal 24 maggio lavorano infatti i torinesi Ivo Pavan, docente universitario di chimica industriale, e l'ingegnere chimico Maurizio Nofrio. I due consulenti hanno tempo fino a fine agosto per depositare la relazione finale. Nell'arco di pochi secondi, secondo quanto riportano ancora i colleghi di Palermo, la cisterna interrata è passata da una condizione di sicurezza con i liquami e l'idrogeno solforato all'interno del sistema a tenuta stagna di tubazioni e pompe dell'impianto di sollevamento ad un ambiente saturo di gas velenoso e con 80 centimetri di acque nere sul fondo della vasca. Un evento improvviso che dalle prime indiscrezioni si sarebbe verificato per una o più azioni su diversi elementi dell'impianto. Non ci sarebbe stato alcun malfunzionamento o cedimento. La partita sulle responsabilità e sulle mancanze della catena di appalti e subappalti procede, intanto con altri 2 indagati oltre a Rotolo, il contitolare della ditta Quadrifoglio Nicolò Di Salvo e il responsabile della TEC Giovanni Anselmo. A tutti per ora vengono contestati reati di omicidio colposo plurimo e lesioni gravissime per il ferimento del sesto operaio Domenico Viola, uscito nelle scorse settimane dalla terapia intensiva. Anche i medici legali che hanno eseguito le autopsie sono ancora al lavoro. Denunciato l'amministratore di una società di Capo d'Orlando in provincia di Messina per frode all'Unione Europea. I finanzieri del Comando Provinciale di Messina, a conclusione di una complessa indagine coordinata dalla Procura Europea alla sede di Palermo, European Public Prosecutor's Office, hanno segnalato un soggetto ritenuto responsabile dell'indebita percezione di finanziamenti comunitari nell'ambito della politica agricola comune ed eseguito un decreto di sequestro preventivo ai fini della confisca del valore di circa 200.000 euro. I pagamenti della politica agricola comune interamente finanziati dall'Unione Europea costituiscono importanti forme di sostegno a tutela del mondo agrario, contribuendo a migliorare il quadro socio-economico degli operatori di settore, favorire condizioni di benessere e crescita produttiva, nonché accelerare processi di miglioramento ed efficientamento aziendale anche attraverso mirate misure di carattere logistico strutturale. Per accedere a questi benefici, l'imprenditore agricolo deve, tuttavia, dimostrare il regolare possesso di un'adeguata superficie coltivabile o destinata al pascolo. L'attività di polizia economico-finanziaria eseguita dalle Fiamme Gialle della tenenza di Capo d'Orlando ha disvelato una truffa posta in essere dall'amministratore di una società agricola in pregiudizio del Fondo Europeo Agricolo di Garanzia e del Fondo Europeo Agricolo Sviluppo Rurale, che aveva ricevuto risorse comunitarie non spettanti per un importo totale di circa 190.000 euro, oggi sottoposti a sequestro. L'amministratore della società agricola è stato deferito all'autorità giudiziaria per il reato di truffa aggravata ai danni dello Stato e la società è stata segnalata per gli aspetti concernenti la responsabilità degli enti per illecito amministrativo dipendente da reato, di cui l'esecuzione del provvedimento di misura cautelare reale delle somme di denaro e dei beni immobili corrispondente al provento illecitamente ricevuto. La misura cautelare reale di natura ablativa interviene però nella fase delle indagini preliminari ed è basata su imputazioni provvisorie che dovranno comunque trovare riscontro in dibattimento nei successivi gradi di giudizio, nel rispetto del principio di presunta innocenza fino a sentenza definitiva. Il parcheggio di via Gioeni è lasciato nel totale abbandono, un pessimo biglietto da visita. Vediamo. Sono detrattori o semplicemente dei cittadini che vorrebbero vivere in una città normale? Si può parlare di detrattori ogni qualvolta vengono segnalate inadempienze del comune? Domande sopra domande, senza ovviamente risposte. Oggi ci è stato segnalato in redazione un problema legato alla sicurezza, ma anche al decoro, in una zona del centro, ovvero la via Gioeni. Il parcheggio nella zona è a pagamento.
A lasciare in sosta le proprie auto non sono soltanto agrigentini, ma anche turisti. E lo stato dei luoghi, come si vede dalle immagini che si commentano da sole, non è certo un bel biglietto da visita. Le buche con le erbacce ai lati dimostrano una totale incuria che crea grande disagio e pericolo. Mentre la fatidica data si avvicina, mancano ormai 6 mesi, Agrigento dubitiamo sia pronta per il grande evento, basta insomma guardarsi attorno. Spendiamo insieme un progetto del comune di Agrigento, vediamo di che si tratta con Arturo Cantella. Assessore Marco Vullo, oggi una conferenza stampa per annunciare le iniziative che il Comune vuole portare avanti sulla democrazia partecipata e recuperare un gap anche di anni precedenti che i soldi non sono stati spesi. Ecco, cosa deve fare un cittadino e quali sono le finalità di questa vostra iniziativa? Assolutamente sì, recuperiamo una mancanza, una lacuna che il Comune di Agrigento aveva e ha vissuto in questi anni, cioè la non possibilità di spendere le somme della democrazia partecipata che tramite una legge regionale sono disponibili per tutti i comuni e anche Agrigento era tra queste. Abbiamo superato gli ostacoli normativi, abbiamo a dicembre il Consiglio Comunale e di questo ne approfitto in questa occasione per ringraziare il Consiglio Comunale per il lavoro che ha fatto, ha approvato il nuovo regolamento. Grazie al progetto Spendiamolo insieme ai comuni di Porto Empedocle e Realmonte abbiamo realizzato questo cammino, questa rete per far sì di arrivare all'avvio di questi processi. Il Comune di Agrigento era indietro, recuperiamo grazie alle delibere di giunta che abbiamo fatto per quanto riguarda l'impegno delle somme destinate per il 2023 e il 2024. Oggi la conferenza stampa dove presenteremo in linea generale come avverranno le fasi di presentazione dei progetti e le fasi di presentazione della votazione. Avverrà tutto in modalità digitale grazie allo strumento dell'app cittadina che collegherà direttamente al sito per quanto riguarda sia la presentazione dei progetti in una prima fase e per la votazione nella seconda fase, e speriamo che questi processi di democrazia abbiano un buon risultato. La novità qual è? La novità è l'opportunità che abbiamo dato grazie al regolamento approvato a dicembre di guardare agli amici migranti presenti in città, perché daremo anche a loro l'opportunità del coinvolgimento, di poter presentare i progetti, di poter anche partecipare alla votazione, e quindi superiamo uno step che è anche quello dell'inclusione, che è anche quello di mettere insieme in rete non escludendo nessuno. Dottor Enzalaco del Comune di Agrigento, oggi questa conferenza stampa sulla democrazia partecipata si recupera degli anni in cui non avete speso i soldi. Sostanzialmente, brevemente, di cosa si tratta? Si tratta di una forma di partecipazione da parte dei cittadini e dei progetti che saranno elaborati dalla stessa cittadinanza. La partecipazione è libera, la partecipazione è libertà, come diceva Giorgio Gaber in una famosa canzone del passato, quindi sarà possibile ai cittadini presentare dei progetti e poi liberamente e democraticamente saranno votati e quello che sarà preferito sarà quello poi che sarà realizzato. Ecco, chi è che sceglie? C'è una commissione su questo, poi valuteremo, c'è il regolamento che è stato approvato. Fontanelle, quartiere in festa. Una settimana quella trascorsa tra animazioni, spettacoli, musica e sport e tanto altro. Il quartiere di Fontanelle è abituato ormai a vivere ogni anno a giugno questi momenti che servono a stare insieme e trascorrere delle serate divertenti anche per i bambini. Un appuntamento particolare che ha richiamato tanta gente è stato quello dedicato al cannolo, anzi alla Max Torta Cannolo dello chef Giovanni Mancione. Prima di chiudere vi ricordiamo un appuntamento: oggi alle 21 e domani alle 16 sul canale nazionale 268 e in streaming andrà in onda uno speciale di TVA curato da Margherita Trupiano sulla presentazione del romanzo Un amore caro di Violetta Diamante, Walter Succu e Sauro Roma. È tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.